Continuiamo con le puntate dedicate agli aforismi dal libro L'amante della luna di Intermedie Edizioni. Si può vivere di un attimo di felicità e morire di un eterno ricordo. È nel riflesso del vento che nasce un addio. Una lacrima nasce, esce e muore sul viso di chi l'ha versata, ma diventerà sale nell'anima di chi l'ha procurata. Il più bello degli attimi non è mai passato. Il più bello dei ricordi non sarà mai dimenticato. Tutto il rancore è svanito nel nulla. Il più bello dei sogni non avverrà mai. Il cuore rimane graffiato, ma l'amore non muore mai. Dove nasce il tuo silenzio, fugge l'eco della mia presenza. Non si dovrebbe mai sfidare un mare calmo. È proprio quando meno ce l'aspettiamo che può decidere di travolgerci e trascinarci nei suoi profondi abissi. Quando ti giri indietro e vedi la tua ombra allontanarsi in direzione opposta, è forse il momento di fare i conti con se stessi. Soltanto ciò che nasce nel cuore e alberga nell'anima rimane poesia e continua a ispirare poesia. È folle chi ha il coraggio di non nascondere le proprie ombre. Non si appartiene ad un luogo, non si appartiene a qualcuno. Solo le anime si appartengono, come non si appartengono i corpi e non ci appartengono i luoghi. Quando il mare è stranamente calmo, che bisogna prepararsi ad una furiosa tempesta. Non evidenziano le parole, i gesti del cuore,